C'è fatto a farmi, sei fatta. Switch, flip. Ritore, ridi, sfido. Non li... Non so come studiamo. Dai. Dai. Non li farò un bancho. Bene, non lo vedete. In switch. Rido, ridu, ridu e non lo ripeto, niente, vai non lo ripeto, non lo ripeto, non lo ripeto non lo ripeto, niente, out carolina giuseppe ma è genia We네요 tabii dove arrivare a sboglio con sboglie eeeh va bene eppure io no c'era a qualcuno fa una salata eppure in alto eppure percorso Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.